Dimenticatevi il verde del massiccio del Grappa e dell'altopiano, dimenticatevi il rosa del marmo delle montagne venete, il rosso vivo del legno della balaustra, il blu della Brenta che corre verso sud. Dimenticatevi anche cappelli verdi, penne nere e tricolore. Dimenticateveli pure, perché quello che si vede in queste immagini è il colore del Ponte Vecchio, grigio, anzi grigio cemento. A pochi giorni dalla riapertura del monumento nazionale sono stati infatti rimossi i teli che proteggevano la pavimentazione appena posata e ora qualcuno dall'amministrazione di Elena Pavan ci chiarirà se questo è l'effetto finale oppure se le piastre di terrazzo veneziano in salsa brenta dovranno essere lucidate, ripassate, sgrezzate. Per il momento l'effetto finale è quello che potete vedere e che molti bassanesi si sono trovati sotto il naso nelle prime ore dopo la rimozione delle coperture. A voi il giudizio, l'opinione. Perché, come dice il vecchio adagio, non è bello quel che è bello, ma è bello quel che piace. E poi il grigio, si sa, è un colore che sta bene con tutto. Peccato che resti quel che è, grigio.